Udine rivive l'appassionante storia d'amore fra Lucina Savorniana e Luigi da Porto. Galeotto, un ballo in maschera nella suggestiva cornice di Piazza Venerio. Al via il progetto interregionale turistico e culturale del Comitato Internazionale Romeo e Giulietta in Friuli, presentato nel Salone del Popolo del Comune di Udine. La parola ai protagonisti di questa bellissima iniziativa. Conferenza stampa di presentazione del progetto del Comitato Romeo e Giulietta in Friuli Venezia Giulia. Ha iniziato Ugo Falcone, presidente, ha iniziato la conferenza oggi dicendo: cominciamo da dove eravamo partiti esattamente un anno fa, perché c'è stato poi lo stop ed è stata una frase che un po' ha emozionato tutti, sì, ma nello stesso tempo ha dato quella speranza che si apra un futuro bello per questa iniziativa così importante per la città di Udine. siamo partiti da dove ci eravamo lasciati, da una mostra d'arte che aveva coinvolto 20 artisti, 20 pittori della nostra regione e degli stati confinanti, Austria e Slovenia, e nessuno di noi avrebbe immaginato che da Palazzo Morpurgo di Udine a qualche giorno di distanza ci sarebbe stato il lockdown generale, ecco, lo scorso anno. Pertanto abbiamo voluto ricominciare, dare un segno di speranza, ma anche di vittoria, perché comunque la pandemia non ci ha fermato. Il nostro International Committee Romeo e Juliet in Friuli è un sodalizio nato all'interno della pandemia, sotto la pandemia, insieme a tanti soci privati, ma che vuole abbracciare in rete amministrazioni pubbliche, partner privati, in una rete di percorsi culturali e turistici che diano poi anche un indotto lavorativo. Questo è importante, perché si dice che la cultura non dia lavoro. No, non è vero. La cultura dà lavoro se ben finalizzata, se ben organizzata, se ben veicolata, e anche i percorsi turistici che noi vogliamo fare con altri partner come Rete Bike, ICS, Esplora e Ama dovranno senz'altro creare un percorso che cercherà di attingere a finanziamenti pubblici regionali e magari anche europei. Ecco, questo è fondamentale, in quanto la vera storia di Giulietta e Romeo, alias Luigi da Porto e Lucina Savorniana, deve avere una dimensione sì regionale, ma soprattutto internazionale, per attirare turisti dalle zone contermini, da Austria, Slovenia, ma magari anche dalla Mittel Europa, perché infatti nel comitato d'onore noi abbiamo illustri personaggi francesi, ungheresi, inglesi, per far capire come con quelle terre noi vogliamo collaborare e auspicare che poi i turisti vengano a trovarci a Udine, a Cividale, a Rivignano, Osoppo, Savorniano, insomma in tutte le località che vorranno collaborare con noi. Siamo qui con il sindaco di Udine, Pietro Fontanini, alla conferenza stampa. Si potrebbe dire di inaugurazione, non lo è perché era già avvenuto l'anno scorso l'inaugurazione di questo comitato dedicato a Giulietta e Romeo. Volevamo capire l'importanza per la città di Udine, perché lei ha menzionato anche queste partnership anche con il Veneto, ma però questa bella cosa che è una storia che è nata proprio qui a Udine. Sì, i protagonisti sono friulani, il luogo delle vicende è il Friuli, in particolare Udine, ma non solo Udine, perché c'è anche la Villa Ottelio di Rivignano. È una storia che è stata riscoperta dagli storici che hanno fatto, tra virgolette, giustizia su chi sono stati i veri protagonisti della tragedia che Shakespeare ha scritto in maniera mirabile, che è Giulietta e Romeo. I protagonisti erano due friulani, si chiamavano Lucina e Luigi, e le vicende si sono svolte qui proprio nella città di Udine. Quindi il nostro compito è quello di ricordare i fatti storici e magari portare un po' dei tanti turisti che vanno a Verona a guardare il balcone Giulietta e Romeo. Qui a Udine potrebbero venire a vedere il luogo dove sorgeva il Palazzo dei Savornian e guardare questi luoghi, poi magari andare a Rivignano a vedere la Villa Ottelio, che per fortuna esiste ancora ed è il luogo anche lì di incontro sempre tra Lucina e Luigi da Porto. Quindi questa associazione mi pare di capire che è un'associazione che è destinata a crescere e a portare sicuramente anche degli sviluppi a livello turistico per il comune. Ci sono già delle iniziative, mi pare, in ballo. Noi speriamo che le cose vadano avanti, perché è tutto interesse della città avere dei turisti, attirarli con cose che tra l'altro non sono leggende ma sono cose vere,
far vedere Udine, non solo per quanto riguarda la storia di Giulietta e Romeo, ma anche per altre bellezze che abbiamo. Ricordo il Tiepolo per dire una cosa bellissima da poter vedere qui a Udine, perché la galleria del Tiepolo è qualcosa di unico che per fortuna esiste in città e che merita veramente una visita da parte dei turisti. E noi abbiamo qui con noi il vicepresidente dell'associazione Giulietta e Romeo in Friuli, Venezia Giulia, e niente, abbiamo sentito in conferenza stampa che lei ci ha commossi perché ha parlato un po' della genesi di questa storia che nasce in Friuli, che è tutta friulana. Vero, la soddisfazione, che cosa prova? Beh, l'emozione che in qualche modo vi ho trasmesso è quella che sento profondamente dentro di me, perché per me è stato un sogno diciamo, entrare in questa storia vera d'amore tra due esponenti del Casati friulani, dei Savognani, e sapere che la grande storia di Giulietta e Romeo, per cui tutto il mondo ha il cuore che pulsa, è nata e è stata vissuta qui in Friuli. Allora mi sono detto, giuro che la mia vita la dedico un pochino anche a questo e voglio lasciare un segno anch'io di amore alla mia patria, a questo Friuli che mi ha dato tanto, che mi ha dato anche mio padre e mia madre, e la storia di cui sono orgoglioso. Voglio lasciare un segno, diciamo, il riconoscimento che questa storia è nata in Friuli e che il Friuli, Udine in particolare, dove è nata, la sera del 1511, il 26 febbraio come oggi, ecco, questa storia porti al Friuli anche, diciamo, un tocco di grazia, di amore, di identità, ma anche di fortuna, perché io penso che tutte le cose ci aiutano a vivere anche in questo momento, ma l'amore è più di tutto. Con l'amore tutto si vince e tutto si crea. E quindi lo auguro, diciamo, per me è stato un intervento in cui ho augurato a me, a voi tutti, anche al sorriso di lei che mi intervista così bello, e auguro davvero amore in particolare, nel nome di un amore vissuto, perché l'amore di Verona è meraviglioso, ma è un amore raccontato. Ora noi in Friuli preferiamo vivere le cose e l'amore, più che raccontarli, anche se raccontarli, io sono uno scrittore, un poeta, ha il suo fascino. Comitato Giulietta e Romeo in Friuli Venezia Giulia ha anche dei contatti con l'estero, quindi con tutta Europa, e noi abbiamo qui in rappresentanza dell'Ungheria Margherita, vero? Sì. L'importanza di queste partnership anche con È molto importante, anche perché una giornalista che è stata nominata, Giulia Sarkozy, già primi anni, quando fu tirata questa storia, lei ha fatto uno speciale per il giornale all'epoca più famoso dell'Ungheria, e quindi siamo in contatto molto avvicinati con l'Ungheria, ma anche poi con l'Austria, con la Svizzera, anche se nella storia non c'entra, però per divulgare questa storia. E questo crea anche una bella rete, voglio Certo. dire, fra i vari stati, fra le varie... Certo, poi con la Slovenia, come... Ecco. Molto importante, grazie Molto Margherita. importante perché amo questa terra friulana, ma tanto, perché vivo qui da 30 anni e mi piace divulgare questa bellissima storia, questa bella terra. Assessore alla cultura del Comune di Cividale Angela Zappulla. Il Comune di Cividale è partner di questa bellissima iniziativa, vero Angela? Assolutamente, è un'iniziativa che parla della nostra storia. Luigi da Porto era capitano dei cavalleggeri di stanza a Cividale del Friuli, quindi lui ha vissuto, e da una sua novella nel 1511 leggiamo la descrizione splendida del fiume Natisone. Cividale è partner di questo meraviglioso progetto che vuole valorizzare una parte che fino ad ora della nostra storia non è stata poi così conosciuta. Abbiamo in mente quindi di valorizzare la storia e di creare un supporto al turismo, perché parliamo di Udine centrale nel racconto, ma Cividale, Manzano, Aris di Rivignano, quindi luoghi meravigliosi del nostro Friuli in un percorso turistico che questo progetto contribuirà a valorizzare. Siamo in compagnia di Marco Maieron, presidente di Rete Bike FVG, perché abbiamo visto in conferenza stampa che questa bellissima iniziativa Romeo e Giulietta in Friuli Venezia Giulia ha diverse partnership importanti, e c'è anche questa, vero? Grazie, sì, anche noi con Ugo abbiamo iniziato
una progettualità sul cicloturismo legato a vari tematismi. Quello di Romeo e Giulietta secondo me è super da organizzare, sfruttare e impostare sul territorio, quindi sono molto contento. Quindi è molto bello che ci siano anche questi legami con queste associazioni che comunque sono legate al turismo e possono portare anche quel qualcosa in più, quell'ingrediente in più si Certo. chiama. Va bene, grazie Marco, ci Grazie a voi. vediamo e tanti auguri per la vostra iniziativa, la vostra attività. Grazie a voi.